Sì, ragazzi e ragazzi, l'avore per il migliore attore europeo va a... Rocco Sifredi! Più diventavo Rocco Sifredi, più vedevo il prezzo che avrei dovuto pagare. Quando cerchi qualcosa della tua vita, devi tornare sempre alla tua origine. Mio fratello Tommaso era il mio maestro. In mezzo alle cosce dei maschi e delle femmere c'è la dinamite. E' questa l'energia che guida il mondo, Rocco, è questa qua! Ti sei fatto grosso, Rocco? A fratello. Stai con me e impari presto. Io avevo la dinamite in me. Oh mio Gio. E non la potevo controllare. E si c'è che è un fischio nuovo. Non ero mai stato così libero e felice. Che faccio pulita? Benvenuto tra noi. Vediamo più del sesso, Rocco. Mi rendiamo un sogno. Sei contento? L'amore è difficile, Rocco. Tra desiderio e verità c'è un po' di differenza. Sei soltanto distruggere le persone che ti amano. E non... E non sai come fare l'amore. I pionieri sono tutti soli. E' il prezzo che paghiamo per essere liberi. Avevo dato una regola a me stesso. Io ero in ogni istante. E per sempre. Rocco Siffredi. E' il prezzo che paghiamo per essere liberi.